Ciao a tutti Ruspe e questo è il canale di Matteo Salvini Gaming Immigrati clandestini in carrozzina qui con me Alex Wex ciao Ale Cosa ho appena sentito? Era Matteo Salvini Gaming Cioè perlomeno non mi è uscito bene come al solito Matteo Salvini Gaming E oggi conquisteremo la padania Terroni Cosa? Va bene così io direi cerchiamo una partita online Ma come si è diventato bello? Sì perché allora aspetta spiego Visto che anch'io voglio Sweet Tooth Che tra l'altro mi sono ricordato che viene da Twisted Metal Gioco della Playstation 2 Twister? Sì Twister Twisted Metal Testa di mazzo Se no mi immaginavo tipo dei robot che giocavano a Twisted No sì In pratica Ziorfra Mattia mi ha spiegato che in pratica per sbloccare Sweet Tooth Devo vincere almeno una partita con tutte le macchine E visto che queste macchine non le ho mai usate Ho deciso di giocarci e di provare a vincere almeno una partita con tutte quante Almeno così avrò Sweet Tooth Ed ecco il primo gol E' un grande gol Le ultime parole famose guarda come ci battono 8 a 1 No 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 lascia perdere Vinciamo noi tanto Stai da conto che non vinciamo una partita Comunque L'ultima l'abbiamo vinta Cioè l'ultima l'abbiamo vinta e poi Vinta? Oddio! È mia! Cioè tu l'hai persa io l'ho vinta l'ultima Attenzione Palla al centro Sei una pippa E io sono più pippa di te Ecco il tiro Che roba Ma continuano a picchiarmi Cattivi Questa macchina fa schifo al pene Ma è tipo 85 volte più veloce della mia Ho capito solamente L'unica cosa che cambia è la velocità Perché ovviamente se io ho la macchina un pochino Ma veramente no Perché io col camoncino riuscivo a romperti il culo Lo stesso anche quando eri magro No credimi quella che ho io è più lenta Tant'è vero che Tranne se uso il turbo Infatti Tra virgolette la cosa bella Che ho più volume Perciò è più facile colpire la palla Per me che so scazzo Tuoi bambini ritardati speciali Vuol dire Mentali challenge No Guarda che gol che ha fatto Vabbè è tutto sotto controllo È tutto sotto controllo Portaci di voi Pissa Orgia Tra l'altro Attento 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 C'è Marco 6x19 La butto via Lascia perde Lasciami fare Vai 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 Guarda il doppio passo Attenzione Brivido Sei una merda Sciabolata morbida Sciabolata tesa Sciabolata un po' così Sciabolata un po' così Marco 610 Come cazzo ti chiami Ti odio già Sei un coglione Sei un coglione Madonna santa Quanto sei stronzo Guarda che grande parola Che avevo fatto Arrivi tu Ti odio Mi dispiace un cazzo Testa di cazzo Non commento Ma meno male che non commenti Pippa Attenzione Sì ci sono io Faccio tutto io In questa squadra C'ero io proprio tranquillo Sì guarda Faccio tutto io In questa squadra Del cazzo Io me ne vado a giocare Al Genoa Pandev Ti tiro Grande Grazie amico Grazie Considera Considera Ti ha salvato Da rubartelo Perché guarda Sì no Ma ti ho visto Guarda ti ho visto Arrivo io Mazzardo No Grande Marco 6 1 10 Mi stavi quasi Di un cazzo Sono da soli Sono da soli Cristo santo Che parata incredibile È una battaglia Non è una partita Si guarda proprio Madonna santa Le botte Cos'era Un cancro Il vero bomber Il vero bomber Tranquillo Vabbè Ce l'ho lasciato segnare Ascoltami Ascoltami Alt Strategia Io sto in porta Che sono grasso Faccio il bambino grasso Che sta sempre in porta Vai va bene Io faccio quello magro Che se provo a uscire dalla porta I suoi compagni lo picchiano Io faccio quello magro E figo Fai il catenaccio Palla negli angoli E vinciamo facile Vai No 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 Che cazzo di sport è questo Il calcio per davvero Io sono un giocatore di football Dobbiamo rompergli il culo Fino alla fine Bravo bravo Lontana Lontana No Va bene va bene Adesso segno Cosa Cosa devo guardare Non l'ho visto Dove cazzo sei Non l'ho visto Dove cazzo sei Cristiano Va bene Faccio per cadere Nacell'italiana Giochiamo l'italiano Giochiamo sbocco Giochiamo l'italiano Dai giochiamo l'italiano Uno Vincono Dai vanno a vincere Grande vittoria Come solo la padania Sa vincere Bello ho sbloccato la sirena Mi piace Poi vedi Io sono la polizia adesso Aspetta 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 Non iniziare eh Si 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 Dimmi tu quando ci sei Non c'ho le stereografie Per ste merde Ok si parte Si parte si parte Si parte si parte E sono cieco Ma io faccio il bambino magro e figo Che gioca Nella cosa Che gioca la longarina Alla scuola di Totti Si Io faccio il bambino ciccione Che nessuno mi vuole Madonna Possiamo fare la strategia Anche in due Di giocare così Vai Io veramente Da quando abbiamo iniziato A fare video su youtube Che voglio giocare così Maschio Attenzione Bambino ciccione No non ci sono riuscito Non va Bambino ciccione Tua mamma ti odia Vai bambino ciccione Dove sei Dove cazzo sei Sto mangiando la merenda Dai Attenzione Attenzione Non è finita La do via La do via Bastardo Non mi rubare Sei uno stronto Tua mamma ti odia Non solo Ti ho rubato anche la merenda Perché sono ciccione Tua mamma ti odia Guarda come cazzo Ok ho fatto tutto io Ho fatto tutto io E tu mi rubi la Questa Schifo Per essere chiari Questa è la vendetta Perché nello scorso episodio Mi hai battuto Vai Tre minuti e venti Di catenaccio challenge No si Vai catenaccio challenge Va bene La spazzo via Vai No No Non ci credo Sei una pippa Che merda Che cazzo c'entra Guarda il replay Guarda il replay Figlio di puttana Guardalo Mi ha spinto via Bastardo Se passiamo ancora in vantaggio Ci possiamo riprovare A battere il nostro record Va bene dai Adesso Tanto faccio il countdown Aia Mi picchiano Guarda che gol Guarda che gol Ti vado a fare Guarda che gol Ti vado a fare Non ci credo Non ci credo Non ci credo Grande col mio Grande col mio Gol gol Io ho avuto paura Che non entrasse Guarda cosa Che è successo Allora L'hanno bloccata Bello Che gol Sono contento Vai Due minuti e 31 Il turno di catenaccio challenge Dobbiamo superare Ma non ce la faremo mai Mattia Non ce la faremo mai Vai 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 Ok basta No vai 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 Ce la possiamo fare Mamma ha detto Che sono obeso Di impero C'ha ragione tua mamma Ma levati dal cazzo Catenaccio challenge Catenaccio challenge Ragazzi Abbiamo superato il tempo Il time limit Via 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 Vai Mattia Vai Mattia segna Vai Mattia Dammela in mezzo Dammela in mezzo Cazzo Sei esploso Mi hai esploso Volevo dartela in mezzo Poi si Para però Via Parata epica Sei mio 20 secondi 20 secondi 20 secondi 20 secondi Mi sono passato il carto Ma non mi volevo Vai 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 La catenaccio challenge Stiamo per vincere Stiamo per vincere Ha funzionato Ha funzionato Sii Ennesima Ennesima E Mamma mia Aspetta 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 Non uscire Non uscire Non uscire Cazzo è black light Cos'è Che vuoi fare Aspetta Guarda la chance E con questo Perla di saggezza Io direi che possiamo Finirla qui Perciò Da Mattia E Alex Suex è tutto Noi ci vediamo Ciao Unigente Ci vediamo Alla prossima puntata Leris And gentlemerd E se tutto va bene L'ultima volta Troveremo Sweet 2 Alt Alt In me 50.000 mi piace Make up challenge Ci travestiremo Da Olaf Perché E' simpatico Fare le challenge Per avere più iscritti Più visualizzazioni Più soldi Diventeremo Ere di youtube Ciao Da Mattia E da Alex Ciao Ciao Leris And gentlemerd